Cittadino? Perché non usa la mascherina? Che? Lo stiaffo che è? Qui sta il fratello? Io, dopo dice la polizia è cattiva, no? Ma mene, mene, tanto qui ci sono le volte capiscono, i verbali non fanno niente! Metti in posto la mascherina, eh? Metti solo un muso da angioterebbe io! Non ci sta il Covid? Sta zitto! Ma che ma vuoi? Chi è? Dammi la mascherina! Mettene subito! Dicelo che metterlo dopo di sei! Coglioni che prima... No, zaccoglie! Sì, ma meno a loro però! E io ho due mani in sopranico! Ma in sopranico! A me questo mi fa male essere! Questo è il tuo avono, sei carassi! Ma vuoi sempre con noi? Eh! E' vero, sempre con noi giovani dalla Movita va la piate! Movita? Movita n'affangulo, va!